Gran Fondo, Città di Loano 2020 La musica, questa qui è musica da ragazzino, è musica che tra due anni non si sa più che musica sigla La musica, quella musica lì la può mettere un DJ come Roberto Rosa e basta Cioè il DJ di Calice, di Calice Ligure Per chiudere ci vuole inizio a gara, appena partite Grande, britto Va bene, poi Si parte Dovete chiudere mani Sì, sì. Ciao un pochino in scena a fare pip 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 si come è? fredda eccola qua la scorta tecnica Scorso tecnica All'è l'ora eh Non vola sta ruota Dai eh Bravo No no ma tu che sei giudice Finita questa Granfondo di Loano Ci rivediamo Ciao Sì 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 Mettiamo il pasta party Andiamo a mangiare Il momento migliore della giornata Il pranzo E' meglio qui o a Barbieneto Qua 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 A Barbieneto c'era fresco eh